Sinistra 8, in destra 6, in sinistra 5, chiude, non tagliare, in destra 3, intornante sinistro, apre, taglia, in sinistra 6, in curta, in destra 8, lunga, 30, frena, tornante destro, in sinistra 5, 40, tornante stretto sinistro, in destra 8, su cima, in sinistra 7, in taglia, 40, frena, destra 3, in sinistra 3, chiude, in destra 6, 30, destra 4, chiude, ringe, 70, sinistra 4, porta, non tagliare, in destra 4, porta, in sinistra 4, in destra 3, chiude, 30, sinistra 6, chiude, in taglia, 100, sinistra 8, freno pesante, intornante destro, in sinistra 5, molto lunga, apre, stringi, e destra 6, 30, destra 5, curta, in sinistra 9, curta, 70, sinistra 8, spingi, e destra 4, chiude 2, lunga, in sinistra 1, in destra 3, non tagliare, e sinistra 4, non tagliare, destra 2, e sinistra 4, su cima, 30, in taglia, 100, in destra 5, chiude, in taglia, 50, sinistra 7, 30, destra 3, in sinistra 4, non tagliare, in taglia, 100, sinistra 7, sopraponte, stringi, in destra 7, lunga, apre, stringi, sinistra 6, curta, in taglia, frena, 30, attenzione, secca destra, non tagliare, allarga, 60, in destra 6, curta, apre, e sinistra piena, 30, destra 6, apre, stringi, in sinistra 5, e destra 7, molto lunga, 60, attenzione, freno pesante, tornante stretto sinistro, non tagliare, 50, sinistra 9, intornante stretto destro, non tagliare, 30, destra piena, 30, tornante stretto sinistro, non tagliare, 30, sinistra piena, 30, tornante stretto destro, non tagliare 100 tornanti a stretto sinistro non tagliare 80 tornanti a stretto destro non tagliare 90 tornanti a stretto sinistro non tagliare 30 tornanti a stretto destro non tagliare e destra piena chiude 6 curta in sinistra 7 lunga e destra 8 non tagliare in sinistra 5 40 in destra 7 chiude in sinistra 6 lunga e completato e e e e Grazie a tutti.